Stasera so a San Giorgio de Livenza, in provincia di Caorle, no, comune di Caorle. Puntata numero 8, Dai Aria. Vai con la sigla. Sempre bene. E ritorniamo dentro. Un qua so ospite mi, perché so in casa di Sara e Claudio. Claudio. Claudio, puoi dire anche il cognome? Sì. Sì, verso Versoeato, ok. Vi spiego meglio per cosa che sono venuto qua, perché effettivamente spostarmi e andare a fare il solito podcast su un bar non gli era bello. Con questo venire in casa, anche perché Claudio quanti anni hai? 7-8. 78. Quindi ho preferito venirti a trovare, portare paste che mo mangiare e che mo ciaccoia. E Buon adesso prosecco anche. e anche che mo bevo il prosecco. Quello di casa, tra l'altro. Certo. Anche De ammazza. fossa. De fossa. Claudio è ma ve lo dico dopo. È una fossa del prosecco. Dopo vi spiego perché è una fossa del prosecco. Claudio, qua a San Giorgio de Livenza, aveva una carrozzeria. Sì, E anche se ancora una carrozzeria. sì. E anche se qua da trio casa praticamente. E se un capanone, giusto? Bottega e lavoro. Sempre sta Casa. e bottega, tutto Casa e uno. bottega. Un fia a volta è a bottega, si è spostata da dove che sei a casa adesso, Padadrio, e a casa si diventa a casa e a bottega si resta a bottega. Io a bottega. E sei un No, vabbè, derio. ormai. Te che hai fatto il carrossiere? Quanti anni che hai fatto il carrossiere, Claudio? Beh, ho cominciato a 14 anni e a 65 ero ancora dentro. Vuol dire praticamente ieri altro, insomma. Sì. Fare carrossiere su un paese piccolo, perché qua siamo su un paesetto piccolo, Sì. ma se centrale, perché una volta quando vi cominciate a fare i carrossieri voi altri, sì, di famiglia, giusto? Sì, nati autodidatti tutti quanti qua. Avevo cominciato dalle biciclette in avanti. Dai, biciclette, Dalle biciclette. carrosseria, Tutto arriva quel dopo? che riguarda- Sì, arriva dopo. Quando arriva le prime macchine, no? esatto. Si Che anni? verniciava le moto, però si verniciava le biciclette e moto, con le biciclette, con le moto, e dopo con le macchine. Ok, che anni sì che siamo di parlare l'inizio proprio della storia? La storia che aveva cominciato mio papà prima. Prima, Sì. vuol dire dopoguerra o Sì, durante la guerra. durante la guerra? Sì. Ok, Era macchine che ne era pochette, No, quindi non era niente, si non aveva era solo biciclette e moto. Che avevo. solo bici e moto, quindi guardi, costruivi le bici? Sì, fatte. Si costruiva e dopo verniciava, e dopo io ho cominciato con le moto e dopo si andava avanti con tutta la generazione. Dopo si venuto fuori e E macchine macchine. in maniera più... Che non diciamo, serviva patente, non serviva assicurazione, non serviva borsa, non pagava niente. E non gli era neanche buoni di cuore, spacchia e basta. Quindi c'era un affare fondamentalmente. gli era più gusto forse una volta che dopo, quando che le macchine diventano complesse. Ah sì, beh, parliamo che dopo gli anni 80, no? Così, quasi gli anni 90 cominciava a complicare la vita alle macchine. Prima invece era tutto un ragionamento che era semplice il lavoro. Se ti lo sapeva, se no te stai stupido come prima e non impari niente. E restava così. Allora, il carrossiere, dico per chi che magari non sa cosa che fa il carrossiere, perché tanta gente confonde il carrossiere col meccanico, con l'elettrauto, il carrossiere cosa c'è che fa sua macchina? Praticamente il vestito della macchina e lo ricompone come un sarto. Quando che ti rompe, che ti spacca, che ti batti e cosa, bisogna che ti abbia la pazienza di ricostruire tutte, rialzare le botte, la riverniciatura, il smontaggio di tutte le parti e te che metti il vestito a posto della macchina. Il motore invece è un'altra roba. E quello è parte meccanica. La meccanica, che può Poi essere meccanica. tutto, dai freni e tutta la parte meccanica è un'altra roba, un altro mondo. Un altro mondo. Però voi altri facevi meccanico, carrossiere, Tutto. Gomista. Tutto, con la macchina quando entrava sulla nostra officina, la nostra carrozzeria, facevamo tutto noi, non portavamo le macchine
il meccanico alla porta del carrozziere, il carrozziere alla porta dell'elettrauto e dopo dal gommista. La macchina come arrivava da noi andava fuori con le sue ruote già a posto, con la ruota al posto. Finiva. Ora quello degli altri. Era un problema. Era grosso. il Sì, una discorso. volta li portava da una parte all'altra. È un lavoro complesso, è un lavoro che vuole delle caratteristiche per farlo però. Sì, l'esperienza che ti insegna, che ti impara, dopo che il buon Dio ti dà una mano di essere intelligente abbastanza per fare le cose e te le fa, se no c'è gente brava e meno brava. Dopo che resti testoni, chi resta testoni, e quel che invece va avanti. Mi immaginare che come 3 caratteristiche principali che vuoi conoscenze, perché Sì, bisogna conoscere la passione. e tecniche, che vuoi manualità, Qui in assoluto, che era forse la più, base. è la base, perché se uno non ha manualità, No. per quanto che conosce la roba, non Il riesce. polvere l'idea, ma se non lo mette in mano non fa niente. Perché Ok. spiega agli altri quel che ha da fare. E dopo che vuoi precisione. Certo. Precisione, bisogna essere precisi perché la macchina va ricomposta e rifatta come che ha venuto Come fuori. tutte le cose che ha, voglio dire, la volontà di fare bene le cose, che va bene, se no gli fa Carlone di solito, manda avanti che va bene lo stesso, che non va bene. Dopo è questione di mentalità e di ognuno esprime il proprio sapere, le proprie cose in modo suo, insomma. E anche la pazienza fa parte del Sì, pacchetto, quello è importante. Perché Tanta proprio- pazienza. sì, perché per fare robe fatte bene, se non te ha pazienza, soprattutto sul Ogni lavoro cosa al tuo. suo tempo, se no non ti fa niente. Sì, ovvio. Ma è a passione per la carrozzeria. Se uno non ha, non è che si può attaccare a. Assolutamente no. Che tu guffio ai massi anche. No, con una tosa sua che fa cada maschio per qui a qualche volta. ma insomma, Cioè, devo cambiare un po' di anche l'altro giorno, Sì. fra che si vedono. Cioè, fa sua sostituta, Che avesse Se no un mi- gonfio maschio. vai a continuare. Il Gavaria una carrozzeria in man Sì, probabilmente. vai a adesso. continuare perché l'attrezzatura, lo stabile era già pronta, non avendo nessuno che continuare. E ieri T, Claudio e Tre fradei. 3 fradei. Sì. Quindi tutti e 3 lavoravi in carrozzeria Tutti qua. quanti nati qua, prima mi cominciava il papà, dopo mio fratello che era qualche anno più di me e dopo mi sono arrivato più tardi. Fai più tardi. Obbligato praticamente perché ormai era attività. È meglio stai a casa dalla scuola che se ti vieni qua dentro che il lavoro non manca. Sì, sicuro non mancava. Ma cominciava a venire fuori macchine, la gente sì, comincia a sì. sbatocciarsi. Bisogna, insomma, bisogna lavorare in famiglia. Sì. Te che attacca 14 anni Ah praticamente. sì, mi è in casa il primo anno dei superiori, mi è detto guarda che qua lavoro a casa, ha fatto il capannone nuovo, la nuova struttura e dentro. sì, c'erano altri, 3 fratelli più altri 5 tosati che con l'andare del tempo lavorava con altri, si erano in 8 dentro. Però 8. Sì. E questi qua si cava dopo pian pianello che ha Sì, fatto i carrozzieri verso ancora. l'82, sì, infatti uno continua a fare il carrozziere, altri che ha fatto il meccanico, che cambia, altri che cambia mestiere. Qualcuno si è aperto in proprio anche. Sì, dopo gli anni 80, 85, quasi 90 si è messo in proprio, prima che cambia un po' il posto di lavoro, ma i genati qua insomma come Vuol dire lavoro. che Gavi insegna bene. Sì, insomma, c'è ancora chi continua. Ok. Fare l'apprendista, perché questa è una delle robe che una volta si faceva, che era il boccia che veniva in bottega, imparava il lavoro e che aveva, si ciappava qualche pacca sulla testa anche se non capiva, però Parlano altri no, no, perché- pacca no, in senso che no, ma nel senso che qua, chi che arrivava qua era in famiglia. Perché era più volte che mangiava qua in famiglia, in toia con altri di casa mia, che mia mamma che dava a mangiare a tutti. Qualche volta qualcuno si fermava anche a dormire, perché a casa non c'erano tante belle robe. Negli anni 60, 58, 59 là. Se aveva qualche tosato che era da Padova che veniva qua. accidenti da lontano. Sì. Che aveva un motivo per restare anche probabilmente perché se già era un distante. Già era un rapporto familiare anche, voglio dire che i genitori erano brava gente e dopo qui vedere la gente in difficoltà era più forte di loro. Era poco per tutti, ma quel che si aveva veniva diviso, basta. Quando che sei apprendisti, quasi è la roba principale come caratteristica, o dico a favore di qui che adesso vuoi imparare a fare un lavoro, quasi la caratteristica principale di essere, credo, umili prima di tutto. Sì, ma i fioi, se ha la passione, impara. Se no, mica vuoi dei fioi che proprio che curiosi, e ti domanda, e c'è da fare. E che è qui che diventa proprio niente, i netti proprio. E non riviene perché che tocca. I netti vuol dire che proprio lì era buoni. Niente, bisogna che cambi mestiere. No, quello non fa partire. No, l'unica roba che fa fatica anche a squadra perché non si vede neanche prima di tutto, bisogna Porca imparare miseria.
Bisogna imparare prima a mettere a posto i banchi e robe e attrezzature e dopodiché te fare i lavori. Questa è una delle robe che gli faceva fare l'apprendista. Sì. Prima di tutto impara a nettare e Sì. tenere pulito e fare il lavoro, diciamo, guardare cosa che è torno e tenere sotto Sì, di occhio che sia l'ordine. tutto in ordine. Roba che molto spesso uno disordinato se osè fuora e osè anche sul lavoro dopo. Sì, perché anche il tipo di carrozziere per tanti motivi, perché il meccanico un po' meno, può essere più, ma il carrozziere deve avere delle finiture, voglio dire, una sensibilità di lavoro che è diverso, perché deve avere una precisione sulle cose terminali, no? Il meccanico, se uno lo fa, poi anche se qualcosa si rompe te torna, ma la macchina, poi il terminale, la verniciatura, roba, deve essere perfetta. Allora te dà la soddisfazione di aver fatto un bel lavoro. Altrimenti qualche volta che differenzia anche tra carrozzeria da una bottega all'altra è proprio questa, la precisione di fare bene i lavori e farli meno. Le finiture. Le finiture, quello determina anche la bravura o il valore della carrozzeria dove lavora. Quindi avere dei dotti manuali, Sì, l'attenzione ai dettagli, Sì, diciamo sì. così, e avere precisione, ripristinare tutte quante e caratteristiche dell'automobile Sì, sì. che porta come cliente. Comunque se ti manca la passione, voglio dire, non c'è niente da fare. Tu lavori, fai come tutti quanti, però non sei neanche soddisfatto del lavoro. A volte è più la soddisfazione che il guadagno terminale del lavoro. Ah. Una volta, adesso no, adesso si invertito le cose. Prima i soldi e dopo forse se il lavoro va bene. Questa è una ottima osservazione. Sì. Sì, condivido tra l'altro, Sì, ma non c'è è così da solo fare. su questo lavoro qua, credo che sia un po' diffuso sto problema che ha Sì. i giovani adesso quando impara a fare un lavoro. Ise, come si suol dire, smonai. Smonai. No, qui vieni ti domanda, vieni i genitori, cosa che ti chiedeva a me fiol? E allora come un amico qua che faceva il barbiere che ha detto, sta signora, lei mi deve pagare. Perché sono mica che insegna il suo figlio, sono io il maestro. No che il suo figlio là c'è pari scheda mica l'ha imparato da me. E allora è meglio che si ottenga a casa che il figlio. Perché insegni a lavorare. Sì. Però che vuoi anche delle conoscenze tecniche dopo, col Sì, tempo col arriva tempo, anche a sì, questo, sì, ti impari sì. a conoscere i materiali, ti impari a saldare, ti impari a vernisare, fare tutte quante che attività che sei relative a sto La tipo di lavoro. riparazione in assoluto che adesso, come oggi, siccome che non è cambiato il sistema, si cambia e basta. Fanno gli assemblaggi e basta. Se c'è una riparazione un po' particolare, risolvere un problema, e difficilmente lo fanno. Si cambia e basta. Non c'è tempo da perdere, perché il tempo perso è che non ti guadagna. E così non impara niente. Perché per cambiare un tocco si cambia anche la gente. Adesso la gente da casa si cambia l'olio, poi cambiarsi i pastigli di frenico. Qui che ha aperto l'internet e dice so un buon di farlo anche a me. Se uno ha delle capacità che si manuali, insomma, un po' avanzate, riesce a farsi da solo E certe dopo robe. ognuno sa i propri doti che si portai per certi lavori. Sì. Poco da fare. Va in giro che c'è anche certa gente che fa castroni, Manca, E massa. e dopo gli porta la macchina e dice ego rovinata, mettemi a posto. Sì, perché che prova, vero? Sì. Te vedi subito quando uno che prova No, e non si può fare nulla, cambia officina e che mette a posto la macchina. Sì. Ma come sono sta là in mega cambia tutto e non funziona? E che altro per una cretinata che anche ultimamente che è successo, che uno mi fa sono diventato matto con una macchina, vado là dal posto, il costo, dice c'è una bobina che non funziona. Che altri che cambia tutto, non funzionava niente, cambia bobina, mi non ho più problemi. Allora vuol dire che l'importante è solo il guadagno adesso. Noi vive di soddisfazione del lavoro che ha fatto di aver risolto il problema. E poi comunque un'altra caratteristica che ha da avere un lavoratore dell'officina deve avere anche una certa fisicità dopo tutto sommato, perché l'officina se è anche fredda d'inverno, se non che sei riscaldamento, voglio Diciamo dire, una volta sì. non che era una problematica grande, il freddo e il caldo non ti portava via nessuno. Esatto. Adesso invece che ha l'aria condizionata, i tubi di scarico vengono assorbiti dal coso. Una volta ti mangiava fumi, diluenti, forni, polveri, tutto. L'olio se mano, guai al mondo. Se migliorà comunque l'ambiente del lavoro Ci tantissimo. mancherebbe altro. Sì. Si Ma ben attrezzai così. con guanti, con scarpe antifortunistiche, non si da più martelli lei, No. No, anche perché magari il martello ne adopera pocchetto. Sì, no, adesso viene sostituito e basta. La velocità, il latoniere, il battelamiera, che è famoso, che si dice così, non esiste quasi più. Adesso viene sostituito il pezzo perché c'era tutto imbollonato, non più saldato. Le pontatrici, roba rarissimo si adoperano, perché adesso si cambia tutto quanto, sbollonamento e via, si cambia. Si semplifica moltissimo. Anche dei prodotti da usare che non è più quelli una volta. Una volta Certo. doveva essere un tecnico, aveva una sensibilità di lavoro che era inimmaginabile. Il verniciatore faceva solo il verniciatore,
non stuccava, non faceva, non raddrizzava né nulla. Quello là è proprio la semplicità, aveva una mano diversa e un occhio diverso di fare le cose. Adesso lo fa uno qualsiasi perché i prodotti attuali ti permettono di lavorare, anche se fai delle collature, roba del genere, li puoi togliere via senza riverniciare il pezzo. Diciamo che i prodotti al giorno d'oggi e anche come si dice, la tecnologia, le macchine, gli strumenti da lavoro semplificare la vita, insomma. Sì, Non ho più problemi. direi che è ottimo come avanzamento, sì. va bene, però crea anche dei problemi perché Sempre che se dal giro un lavoro ogni volta non è tutto che funziona bene, basta un attimo di distrazione, te devi rifare il lavoro, e rifare il lavoro vuol dire rimettere tutto quanto, perché con i costi di materiali è spaventoso. ecco, quello è uno dei problemi perché sarà sì. tecnologicamente avanzati, però costa Costano e un'esagerazione. buttar via vuol dire avere costi Guai. che non è... Se mi serve per fare un parafango, diciamo un netto di vernice, e mi vai a fare in mezzo ch'io da stupidi, e i rimprovi che c'avevo da parte di mio fratello perché facevo il prodotto che mi serviva per fare il parafango e basta. Allora mi dice, puoi fare qualcosa in più? Assolutamente no, perché dopo lo butti via. Cosa fai se è pronto a preparare? Quelli che ti catalizzati basta, ti butta via. Ti ricordi un intervento, un lavoro memorabile, una roba che questa te ricorderai per tutta la vita, che te dici così quando che ti offè? Anche nei momenti positivi e anche nei momenti negativi, che Sì. ci sono in quei momenti là. Terminato un lavoro importante, impegnativo, magari aver una macchina accidentata molto forte che ti riportava in strada, naturale come prima, perfetta, là è la soddisfazione che non hai i soldi che ti cosa, proprio la soddisfazione di aver terminato il lavoro. E tante volte un attimo di disattenzione, dover rifare i lavori che ti sa che la rabbia più grande che ti ha da rifare e magari ti ha degli impegni da rispettare, toccare il cliente che serve la macchina. certo. Mi toccava con qualche tassista. Lui al mattino deve andare a lavorare, la macchina non è terminata. O il fornaio che serve una macchina per portare il pan e te lavoravi anche la sera alle 11 a mezzanotte per dare la macchina perché il mattino che serviva per andare a lavorare. E così che avevi l'impresa e il furgone e roba che serviva per lavorare. Non puoi stare a pie. No. Se non stavi a casa no, e allora te lavoravi. E soddisfazione era che ti avevi a lavorare, ma dopo quante volte che guardare il cielo che non ti ha mai visto. Perché c'era qualcuno che tirava pacco, nel senso che non pagava Non o diceva tirava te pacco. pago. Quegli anni là, se fosse sta veramente che tutti quanti invece pagano come al giorno d'oggi, che se non ti pagano te che fai il lavoro, io potrei avere qualche condominio, non so se non lo ho. Qualche passina a Sì, Jesolo. sì. Per O il lavoro, Caorle. anche per le ore lavorative, perché cosa ha avuto la nostra impresa familiare che si aveva dal distributore del carburante della benzina. Che marca cos'è che avevi? L'Api. Api. Sì, con Api si vola. Con dice che Api si vola, è fantastico. si aveva il bombole di gas, il kerosene da vendere, si aveva l'impianto di lavaggio per lavare le macchine. I tempi non ti mancava mai per lavorare. Ah no? No, quindi No. era tempi morti, di sicuro. Ah, mamma ti diceva, Claudio, guarda che sta a piedi un botto di notte, guarda che infiare benzina che andare a lavorare tutti. Ma davvero gli chiamava di notte perché stava senza Ah benzina? sì, o se no io stavo in strada in panni con la macchina. Ok. Che avevi il carro attrezzi? Sì, fatto da noi però. Quindi il primo carro attrezzi che si vedeva in giro? Era qua nella nostra zona lo avevamo noi. E basta. Fatto da noi. Come era fatto un carro attrezzi artigianale fatto in casa? E allora quella volta, dopo che c'era un camioncino che era del 1100, ancora era degli anni 58, roba ancora con i vecchi. Ci toglieva il cassone, dopodiché avevamo fatto il vericello, ho fatto tutto quanto con una scatola, l'ingranaggio per tirare su la gru, Sì. era fatto con una scatola di sterzo di un'Ardea, perché aveva il passo cosa, era facile, te lavoravi con poca fatica e te lavi per le macchine. E la polizia ne diceva che mi vedeva e diceva il carro attrezzo più bello di tre Venezie. E non se ne vedeva tanti, ma quello era proprio bello. Era l'unico l'anno che Abbiamo mai rancurà, diciamo, macchine particolari, nel senso incidenti con macchine che ti dici, Madonna, peccato sta macchina che sia sbattuta. No, ti devo dire una cosa, siccome che noi siamo vicino al litorale, no? Sì. E avevamo due ponti che erano due fiumi che ci dividono, no? Che fiumi sei? Il Livenza e dopo c'era il Livenza Morta, il Livenza Viva che è un fiume naturale e cose. E invece il Livenza Morta è fatto un canale che è stato fatto a mano. Sì, scavato. Ha scavato a mano ma quei carriolanti e roba del genere, insomma, perché era una bonifica qua.
E purtroppo essendo stretti i ponti, mi ricordo che il periodo estivo che i primi tedeschi che venivano e si fermava e si incazzava a fare il ponte tra macchine e al mattino a delle giornate 2 o 3 macchine a mattina, 4 5 e ci portava a casa. Pensava che essere in Germania i ponti larghi e Però invece... una cosa dobbiamo dire agli stranieri: quando gli facevo un lavoro ti ringraziavano, ti chiamavano maestro. Ah, E se ritornavano l'anno prossimo venivano a salutarti e ti portavano magari la barretta di cioccolato. Per anni e anni. robe belle che uno si Sì, vuol ricorda. dire che i nostri no, te che fai il lavoro, andare a lavorare, dopo che ti mandavi i soldi ti mandavano in quel paese. Anche a questione. Se no, no, cosa io da darti? Sì, va bene, ora che mi metterò d'accordo con i tratte che firmo mia ricambista che vai a fine mese. Sì, sì, che streso a mai invece da Sì, che sì, tra chi ti dà la roba sue reci. Beh, insomma, che era comunque lavoro anche già negli anni 60. Mamma mia, quegli iniziava... anni là fino quasi ai 90, al 2000, il lavoro non mancava. Ok. No, non mancava perché facevamo tutto, avevamo anche un po' di concessionaria con i marchi automobilistici, con la Hyundai, ma prima con la Opel, con la Simca, con l'Auto Bianchi, marchi negli anni 65-66, insomma, che partiva, insomma. Mm. E, vabbè, facciamo una piccola rubrica che è relativa proprio a quello che ieri io parlare adesso. È rubrica che si chiama Sparagnare. Sparagnare perché è l'obiettivo del cliente quando che arriva. Non voglio spendere skate o manco possibile. Manco possibile. E mi penso che chi che lavora non voglia farti spendere per forza. E invece delle volte che qui fai i furboni, come dicevamo prima, che dice vabbè, ma qua invece di tirare su la macca che cambio il tocco e che lo faccio pagare al cliente. E questo è uno dei furbizi che diciamo, spesso succede. Però uno se fa fregare una volta poi non torna più. Dopo infatti no, se uno si comporta bene prima o dopo, qualche volta non è vero che comportarsi bene e ti porta fortuna, qualche volta invece ti dice tanto le Monaco anche se non si paga va bene lo stesso, no? Ok. Tanto Mona dice qua in Veneto, no? Sì. A proposito della rubrica Sparagnare, chiediamo qualche consiglio a qualcuno che è a macchina e che ti dici insomma la macchina costa, ha dei costi vivi anche di manutenzione. Che consiglio sai che si potrebbe dare? Un par di consigli per fare in modo che veda meno possibile il meccanico. E allora mi dico sempre, quando la macchina ti dà fastidio, comincia a avere problemi da venire al meccanico, se non si va dal dottore contesta bene e la macchina va bene, non sta a spendere i soldi che non è necessario a parte nostra. Invece alcuni posti, no, che c'è da cambiare questo anche quando che si può fare a meno. Ma là è un fatto, come si dice, di onestà del carrozziere o del coso che si può risparmiare qua, si cambia sto tocco, guarda che si riesce a farlo, o vai in campo recupero che ti risparmi il tocco, ma quella fa parte dell'onestà dell'imprenditore. E invece al giorno d'oggi non esiste. Al giorno d'oggi ti va là, ti fa un preventivo, dice questo, e dopo il preventivo va su perché se viene fuori qualcos'altro e dopo va avanti così. Ma là è un fatto di onestà delle persone e non cambierà mai, perché si troveranno sempre le persone oneste e quelle che purtroppo questa è la realtà, i costi sono alti e giustamente, perché al giorno d'oggi i costi spaventosi di gestione. Perché c'è questo, perché se qualche buon governante invece di cartarci i maroni che ti dice a te quel che t'ha da fare e riesce a lavorare anche a lui, ti vedrà che cambia anche a lui l'idea. E cambia idea su come si gestisse veramente le robe. Esatto. La realtà è un'altra. È tutta un'altra roba. Va bene. E ora facciamo finta però che porca miseria, ho fatto un incidente e devo andare per forza sia da parte meccanica che da parte carrozzeria e go rotto. Facciamo il muso, diciamo una roba semplice che se non sbattermi, se è colpa mia, eccetera. Adesso che vuoi tempo un attimo perché faccio constatazione amichevole e tutto quanto, dopo però bisogna che mi rivolga a un professionista per mettermi a posto la macchina perché da solo di sicuro non la farò mai. Prima roba che devo fare quando arrivo in officina col professionista, cosa c'è che fa? Fa una diagnosi di solito Si fa una perizia di quel che può essere l'incidente, ti dice la parte di carrozzeria e la parte meccanica. E ti dice guarda che magari ti che sbattuto il davanti, però se partire il radiatore, se partito non so la batteria, ti che spacca i fari, tutta roba una roba leggera qua. Che dopo che dice c'è una parte dell'elettrauto bisogna che intervenga uno o l'altro. Allora alcune aziende adesso si hanno attrezzati, fa sia la meccanica e ti dà la macchina a posto alla fine e ti fai i conti. Se fa il preventivo e quindi una volta che vai in male il preventivo, se non mi fido
in fondo voglio vedere se posso spendere manco, mi faccio fare un preventivo a un altro. Sì. Ma beh, ormai se mi ha fatto due conti, Sì. che mi rendo conto che davo da fare il lavoro Dove che sono andato, dove che dirla. sono là, esatto, Sì, mi perché, fido, insomma. bisogna avere anche fiducia delle persone dove si va, perché sennò a sto mondo si è sempre mai fiduciosi, bisogna avere anche la fiducia come che ti va il tuo dottore. Prima parlaimo del banco Dima. Sì. No, mettevo che a macchina è il falso telaio, sai dire. fatto un danno importante. Che deve essere buttato sul banco, che là c'è un riscontro dove che le parti vitali della macchina vengono controllate, rimesso in asse tutto quanto, che mi domando la macchina smonta da là, deve essere autonoma, perfetta come prima, che dopo non vado via quando che cuore mi va a sinistra o mi va a destra. Sì, con freno mi attira a destra o a sinistra. Sì. Allora, professionalmente la gente è anche preparata tecnologicamente tutto, e che fa la convergenza delle macchine, che fa tutto quanto, che mette in asse la macchina che sia perfetta. Boh, questa è la parte, diciamo, strutturale. Strutturale della macchina. Dopo devo mettere a posto anche il vestito torno, giusto? Sì, allora si tratta della riverniciatura delle parti danneggiate, che o sostituite o raddrizzate e tutto il resto per rendere la macchina come era prima. Prima a cena parlavamo di una roba, no? Di stuccare un tocco della macchina, oppure mette che nella lamiera di sora sa che do ponti e saldadura, perché qualcuno per invece di raddrizzare si è una botta molti che altri non si ne accorge, allora la macchina una volta terminata è perfetta. Però se è un tecnico che la controlla, perché al giorno d'oggi che c'è anche degli strumenti che rileva lo spessore dello stucco e tante altre robe, si rende conto che si è fatto un lavoro da cani, perché dice sempre stucco e pittura te fa bella figura, sì. Però un conto le mette su mezzo chilo di stucco su una botta di 3 centimetri, voglio dire, e un conto che non serve, che te la socca il fondo, insomma per stare spazio sta presto a lavorare. Sì, ma è avevi il forno voi altri qua? Sì, certo, sì. Siamo stati uno dei primi qua in zona nel 69 a montare la cabina forno per verniciare le macchine, che quella volta si verniciava a 80 gradi. La macchina veniva verniciata e poi portata a 80 gradi per asciugare la vernice. Erano vernici di che tempo là? Sì, era vernici sintetiche e roba genere. Okay. Dopo i vernici si anche evoluo Sì, dopo gli anni verso il 72-73 comincia a fare il bicomponente, che la aiuta moltissimo. Portavi sempre cabina fuori polvere, che si chiama cabina fuori polvere per non avere le impurità, se no si sporca, te è ventimato. E dopodiché i prodotti sono sempre a migliorare, che adesso sono eccezionali, come adesso tutti prodotti all'acqua. Prima erano solventi, adesso le basi sono all'acqua, meno inquinanti. Devi stare molto attento nelle preparazioni dei fondi, perché una volta potevi lavorare con carte abrasive molto grosse, adesso invece devi avere delle carte molto sottilissime, perché non devono essere i segni, perché lo spessore delle vernici di adesso, che una volta si andava con una passata a 2 si andava a 40 micron, adesso si va a 20 micron con 3 passate, e allora i segni delle carte vi fuori. Sì, beh, te vedi? Sì. Allora là che vuole proprio la mano, che vuole l'occhio giusto, bisogna essere perfetti e precisi, fare le cose. Migliorie in assoluto per la salute delle persone. Chi lavora proprio con i prodotti? Sono pochissimi. E solo la parte finale, che sarebbe il trasparente, perché ormai è tutto doppio strato, quelli là lo hai ancora solventi, perché altrimenti all'acqua non sopporta l'intemperie e le cose. Ok, ma questi computer che adesso te vedi che fai i colori di tutti i tipi che fa... No, diciamo, allora c'è un banco che si chiama tintometro, quelli ti danno tutte le basi di colori, ti danno le schede tecniche. Nelle auto c'è il numero del codice della vernice, che poi la vanno a rare il colore. Dopodiché adesso, ringraziando il cielo, fanno dei fotospettometri, che c'è un computer che rileva anche nel tempo la differenza di colore, perché cambia la vernice. Sì. Il sole fa cambiare moltissimo, virano moltissimo le vernici, e il blu che cambia col sole, con la luna cambia moltissimo. Verniciatura è a parte, diciamo, quasi finale, perché non che se quello dopo che se anche bisogna rimontare profili. Sì, dopo il rimontaggio delle parti, che sono i fari, che sono gli accessori della macchina. Accessori, esatto. Sì, dagli specchietti di roba. Bisogna vedere quanto danno ha avuto la macchina, se l'hai fatta completamente nuova. Sì, che devi smontare tutta la macchina per fare un lavoro bene. Sì. I specchietti vengono tolti, i fanali vengono tolti, no.
tanti li incartano, li cosa, però li mascherano, però non va bene, perché altrimenti si nota magari qualche sbavatura di vernice, qualche crosta che non va bene. E croste. Che resta e Sì, racce che resta lungo il bordo dove c'è il nastro, può fare lo scalino o di questo genere. Invece fare un lavoro perfetto, togli tutti gli accessori e vernicina con macchina come fosse di primo equipaggiamento che fa la verniciatura. Sì. Non ti accorgi di nulla. Prima te mi dicevi che questa qua è stata una delle prime, anzi è prima carrozzeria della zona qua. Qua sì. Si è sviluppata Nel nostro col qua, tempo. nella zona di San Giorgio di Venezia, Carlo non c'era ancora, sono arrivati più tardi perché essendo Carlo un paese di pescatori anche le officine non c'erano, arrivavano giù in paese qua da No, noi, via quei insomma. barche ori. Ah sì, quello. E macchine che pensava dopo, ma No, infatti pensa che le prime moto che negli anni 50 mio papà gli dava ai pescatori perché mettevano su il portapacchi e mettevano le casse del pesce che venivano giù a portare il pesce in paese, e c'erano le Fox moto austriache e le NSU, pensa che quelle erano le moto, perché anche noi avevamo un parco di marchi motociclistici invidiabili del mondo, perché avevamo 60 marchi di moto Porca fino miseria. agli anni 62-66. E la moto tirava ancora tanto. Quella volta andavo in moto, finito le biciclette come sei in moto, ma avevamo marchi di moto, motorini che erano spaventosi rispetto alla Germania, all'Austria, all'Inghilterra, quei paesi là. L'Italia, bisogna dire che se stai bravi, Sì. si era bravi a fare tutto, perché aveva tanti di quei marchi, non parliamo dei Agussi, non parliamo di Abianchi, Che questi siano quei famosi, ma che sarà. sì, la Mori, il Mondial, il Ceccato, il Ducati, non parliamo che c'è il Gilera, la ISO, Rivolta che faceva anche macchine, la Lambretta, la Vespa, Sì. la Piaggio. La Piaggio ha fatto mesi qualsiasi tipo a Piaggio. Era il Mosquito, i primi motorini a rullo. Ah, è vero? Il Sole, che abbiamo ancora ricambi di che moto là. Miseria. Ma sì, Sarà anche a ricercai? dai contatti delle puntine, che si chiamano le puntine platinate, alle bobine, ancora sui scaffali vecchi, ancora di quel materiale là. Anche i rulli ancora che andava sulle biciclette. Sul moschito? Sul Mosquito. Mosquito perché Perché sì. era spagnolo ma non sapevi nulla. sì. Paese piccolo che non mancava niente, però. Comunque diciamo che essendo un paese di campagna non mancava niente, perché qua non si aveva tutto, perché negli anni 70 avevamo 7 distributori di carburante in un chilometro di strada. 7 distributori. Porca in un miseria, rettilineo. era. Avevamo 13 bar nel nostro Altro che gli paese. arabi, credo. Avevamo Giorgio di Rivenizia qua. tre forni, dappertutto. 3 panifici. L'ufficio postale. Allora, aspetta. Femo una piccola rubrica che si chiama Quiz Fassi e per fare bella figura all'ospite. E questa qua è. Te puoi rispondermi sì o no. Sì. Ok. Ghegera il panettaro. Sì, Ok. Beccaro. sì, Fruttaroio. sì, Meccanico. sì. Ieri, lui Magari. ieri. Dottore. Anche, Farmacia. certo. Benzinaro. Sì. Tutti. Ferramenti. Sì, Campo da calcio. sì. Scuole. Sì, Scuole prima si contavamo che scuole era. sì, era lì elementari, dopo hai fatto vedere scuole medie. Ok. Bar, osteria, pizzeria, ristorante, uno dei Tutto tre. mancava. Era Mancava solo a pizzeria quegli anni là. perché a pizzeria si arriva dopo, Dopo come che vanno dopo gli concetto. anni 70 qua. No. Esatto. Supermercato, casoini. Sì, qui là ne mancavano. Ok. Chiesa e cimitero. Così, perché qui Sì, addirittura do chiese e do cimiteri. 2 cimiteri. 3 dopo gli elementari, ma perché ne stia finita. Madonna. Parrucchiere, barbiere, Certamente, parrucchieri e barbieri, tutti. alberghetto Sì, era o ancora che fittava stanze. fitta stanza, ok, vai. E poste? Certo. Che sei ancora e poste? Qua a San Giorgio io serrava 6 anni dopo col Covid non porta via la cosa apposta. Aia. Questo è. Ma vieni al paese qua vicino a dopparsi. Vabbè. Giornaliero? Certo. Ok. Piccoli. Adesso si domanda anche modernamente che sei a palestra. Sì. Ah, sì, ieri. Sì, ancora adesso ha fatto anche la San Giorgio che vai femmine, cioè ha bisogno di fare la ginnastica. Pilates. È il Pilates. Mi sono 3 anni che dico mi iscrivo. A Baiadur, Sai la Baio che era? 2 sale cinema. Insomma, stiamo a parlare di un paese che ha quanti abitanti? Una volta, diciamo, quando che era le campagne, che c'era tutto uno qua, che aveva anche 30 persone per famiglia, 35, si era anche a 3.500 abitanti. Qui? Adesso stai a 800, perché
io ho cominciato ad andare a Zanussi negli anni 60 e si poi a Pordenone, sono di qua, dopo Milano, Torino, così andai via. Che abbandonare le campagne e là abbiamo perso tutti, Ho capito. parenti e non parenti. Adesso si domanda anche se è un negozio dei cinesi. Certamente che sì, nuovo. Vabbè. Ora vuol dire che non manca niente praticamente. Però aspetta, lui ti ha detto sì. Eh, Ma a tutte le robe che c'era prima? sì? Perché adesso Che sei ancora di più? no, No. non si Ah, non che sei- manco. manco? Si deve serrare tutto o no? Quante volte le poste? Ah, i poste, per esempio. Sì, adesso c'era tutto perché... È il night che ieri. No, adesso che sei. Però adesso sì. Allora, adesso no? che sei. Brava gente, Le persone. generosi. No, beh, se è un po' un passatempo, uno può andare Ma sì, a beversi a una volte roba quando e far beva- docciacque. Certo, poi da bevi una birra tranquillamente, non sei sempre a pensare a robe sbagliate. No. Si dice night, ma se è un posto dove se ti inverto di notte, a Sì, fine chiama night per basta, quello. sì. A essere maiziosi per forza, no, se mi è No. vero. Sagra del paese, Certamente che sì. e e quando- anche beh. in che periodo sei che ha sé? Allora a settembre. Settembre. E sarà San Giorgio? No, San Giorgio è il 25 di Ah, no. aprile. Ok. No, papà, il 25 aprile c'è San Marco, a San Giorgio 25. Al 23 di aprile 23. San Giorgio, no? Ok. Al 23 Però, aprile. Però Sagra di settembre. Una volta si faceva al 23 di aprile. Dopo adesso è già portata a fine stagione perché c'è stata fede. fa 3 weekend, mica... Cioè, qua... Sì, 3 fine fuoco, settimana. La sagra a San Giorgio funziona bene. Se magna E anche bene. e anche bene. Se tutti i volontari come sui sagre che del solito si fa 120 persone lavora qui tutti. in serie 120 persone vuol dire che sei anche affluenza o dire? Sì. E se sentia Madonna. una roba è una roba che fa comunità comunque a Certamente sagra che sì, se sì, sì. utile è una festa paesana E che tutti che danno una mano, perché proprio bisogno di tutti che danno una mano. beh insomma mi penso sempre al lavoro che faceva mio papà che aveva una sartoria e gli era un po' un punto di ritrovo anche per la gente che passava e si faceva una ciacqua e fumava una sigaretta e arrivava anche a gente che magari non aveva solo da farsi il vestito ma aveva solo da fare due ciacque. L'officina alla fine si è anche frequentata da gente che non va all'acqua a macchina Ma no. ma viene a trovarti e paga. Le cose in una famiglia diventano quelle del paese. Tutt'oggi, e difatti ancora che adesso restiamo sopra perché mi farei andare a dare una mano in cielo che aveva bisogno dei carrozzieri là. Beh sì. E allora mi sono restato qua, ma comunque anche oggi la gente che nato e cresciuto qua, ti può immaginare, ti conosce e si ricorda, qui te vede. Solo che una cosa che sta strano, perché siccome che ero sempre in tutta anche la domenica, perché c'era. Adesso come sono cambiato, non mi saluta neanche perché non mi conosce più. E mi riconosce a tutta e vede che non... E torna in Rio e dice: ma quello non era Claudio. Sì, Claudio non deve neanche conosciuto. Una volta che passava per il paese a fare a raccolta di escape di sponsor per i sagre, Sì. oppure anche per mettere il carteon sul campo da calcio. Sì, sì. Passavi davvero anche Sì, noi altri siamo anche spesso. fautori perché anche quando è nata la prima squadra, è nata la prima squadra qua del paese nel 59 del San Giorgio, perché era un po' di rivalità fra i due paesetti qua. che uno se San Giorgio E una salute che prima addirittura il primo campo del calcio io giocavo su a grava proprio sul letto dell'Ivenza e era più avanti che doveva andare sull'acqua il bagnone in acqua che sennò chi giocava. E dopo mio fratello sta uno dei primi soci che ha ancora la tessera che avevo trovato a tempo e in campo era il punto di riferimento per fare i lavori in campo sportivo. Cioè, la prima tettoia che avevamo fatto anno altri e mi ricordo una roba importante, non si aveva gli spogliatoi e allora che avevamo usato quella della sala parrocchiale che era il teatro e sotto la prima stufa che avevamo fatto, la prima stufa con un bidon da 200 litri dell'olio, abbiamo fatto la stufa, si impeniva, si incasava di segadura e là si scaldava i giocatori e più dopo abbiamo fatto le prime docce perché lo che era. E là l'acqua a volontà, l'idraulico, mio fratello, altri che si aveva tutto. E si andava dentro là e abbiamo fatto le docce, abbiamo fatto tutto quanto, abbiamo fatto le porte, le recinzioni, e qui vi è bisogno, era sempre il sponsor che arriva. E il forno non funziona, metti a portare il forno, è una roba rotta, va a mettere a posto, ma anche i baioni, dobbiamo comprarli. A fine partita dovevo andare qua in trattoria e andiamo a mangiare una patassuta ai giocatori, perché era così. E i soldi che tira fuori, i soldi 4 monete che era avanti che così.
invece con te una pasta asciutta, dopo che cominciai a diventare professionisti usati. Poi ci vedeva al mese e noi dice che diceva meglio te vai a lavorare perché magari a fine allenamento che dopo che vieni a casa stufi del lavoro indi a casa di un amico che è alto in campagna la taglia un salame, non so così così. Pensati, Corea un'ora di 2 ore di allenamento e dopo scendi a farsi il salame e il pan e poi in ta. Ma forse che non te rendi. Ma comunque era soltanto che volontariato e a voglia di fare qualcosa ed essere Che il c'era- rappresentante del paese proprio Che perché c'era il se- senso di comunità. Brava, è il senso di costruire tutto quanto quello che mancava, quei propri emansi. ma dopo E l'amore per che vede tutti, cioè per il paese, che era sta roba Esatto. che non te geri ti individuo, no? Che c'era sta roba che dopo sì, era ovviamente attorno a parrocchia, no? Perché gli era là. Gli era centrale a parrocchia. Gli era un Il campo gli era elemento vicino a comunque, parrocchia e era un ciò. campo Gli era parrocchiale. il prete, ciò, cioè. ciò. Ok. E quindi quella roba lì adesso che roba non deve di più. Mm. Cioè che roba là, de femo e roba, così difficile, cioè fa l'associazione, però te fa l'associazione specifica per quella roba. Non è che siamo già tutti un'associazione praticamente, essendo persone che vivono sullo stesso posto, mi so far questo, ti fa quello, ti va, condividemo il sapere, no? Si Sì. dice. E andiamo avanti senza tante rotture del coglione, nel senso che non sempre te ga tirare fuori skate, a volte basta tirare fuori d'ore di tempo che ti te ga de a tu. Come lui aveva l'esperienza di poter fare una tettoia, una porta, che tutte le robe che lui, vabbè, a parte che lui faceva qualsiasi roba, Cioè, dopo te anche ad avere gente che sia in grado. E mi penso che adesso come adesso ne manca proprio a gente in grado di fare tutto. Ma mica avevamo i tutorial. tuo papà ha ragione perché quando dice i seinetti non è soltanto che noi gavoia, noi neanche buoni perché noi non che sei impegno di imparare, di umiltà, di mettersi a guardare, mia ascoltare. curiosità che ma con la curiosità di imparare Insomma, curiosità È una fame di conoscenza Mi- che manca effettivamente un ho po'. detto che adesso. mi ultimamente qua qualche boccia che viene ancora da mandarmi che mi ho ancora tante attrezzature della moto vorrei gli presti questi bocci che c'è gli istrattori per cavarsi la roba perché gli è curioso gli vuol fare dopo fa prima anni dopo viene da te che mi ti porto te che spiega perché mica passa per la strada tuttora i bocce dai 10 anni anche 5-6 anni qui mi vedi mi viene incontro e mi sembra verso la colpa perché se ha bicicletta che non funziona andiamo da Claudio o il motorino va da Claudio che ti dà l'attrezzatura per farti il lavoro e bene che te mi spiega o qualche volta io porto in officina che io insegno come che a fare i lavori e di tanti che ne qualcuno che le sveglio che è bravo a farsi i lavori che a me a volte dice più sveglio da me anche se ne anni perché ne le puttei in gamba Sì. e dopo i fiori invece i vuoi trattai i vuoi ascoltai perché è inutile che dici sempre parole a sti fiori tagli su e quanti no te a spiegare perché i genitori una volta ne via tempo a spiegare vabbè. Infatti si è cambiato, l'uno già era così, perché io ho detto, prima te che ha chiesto se te avessi un figlio maschio sarei andato avanti. Ma i fioi dei mesi, cioè i miei cugini, sei maschi, ma in realtà ya accorda comunque da qua, perché quando che te mettevi a fare una roba, al primo entro che non ti riuscivi a farla subito, ti si stupido non niente la sala. E che roba E ieri era il sistema della volta però. No, ma non tutti, perché Non tutti. le persone che le Però hai fatte qua per c'era abbastanza metodo Landini, come che dicevi, no? perché- Montessori, Landini trattori perché e avanti. il discorso era questo, non ti aveva tempo da perdere, ti aveva impegni, roba altra, allora Sì. ti manca il tempo a stare a diversi fioi. Adesso lì non è che si Certo, gode si di è cambiato Thursday. tutto, no? Sì, che i papà e i genitori avevano talmente tanti impegni una volta che non ti aveva neanche il tempo a respirare. Sì. E la famiglia era sua mamma che si arrangeva. E dopo si fioi veniva su con curiosità e imparea. E continui a lavorare, dice no, Sì. capisci tu? E Sì. è il discorso come qua, che gli era orgoglioso del suo paese, il campanilismo che gli era. Quindi a fuori diceva, scenda a San Giorgio non altri, o qui da salute, dice, scenda a salute. Sì, era O il molto cavolo della sentio. Caura, dice, l'orgoglio del paese, io sentia. Adesso non interessa più niente, non interessa niente. Ma non cos'è il Interessa senso di lo spritz. appartenenza al paese? Non cos'è il senso di appartenenza al No, paese? è più perché la gente non si conosce neanche, si saluta più. Che se sta velocità di vita che ne porta via anche questo senso di comunità. Prima parlando di chi che frequenta le attività del paese, no? Una volta in bar o in osteria o anche in bottega da mio papà io organizzava i scherzi
qui è un fiantin più socco, più gnocco del paese, è il mona del paese per capire. Sì, perché e era un fiantin ciappato e mira e che organizzava perché qualcosa. era manco sveglio le chiavi, ma non perché era cattivo, no? No, perché gli era cattivo, ma Così perché era. non che arrivava subito e si organizzava i posti come una officina, era anche a quei dove che si poteva organizzare qualcosa del genere oppure marginalmente qua no, perché era tempo per fare certe robe. Però lui già sarebbe dispettoso del suo, le faceva da boccia ste robe qua. Va bene, perché Tipo mettere la geo quando che veniva perché qua era sempre Porte Verte, che meno una caruina. Siccome che io sempre Porte Verte a consigliere di maniera di via qualsiasi ora qua non altri sa. Perché non era pausa pranzo. Mai chiuso le porte di casa mia, mai stasera, neanche a tuttora. La porta dell'officina veniva per da lì e veniva dentro. In casa di ieri di mangiare. Mi serviva sta roba qua. A me che poi sta un botto perché te veniva a mangiare un botto che te c'è mia, Sì. Dopo te torni in officina, qui era il nome vero che le pronto a mangiare, ma torni in officina. Perché una volta era così, no? In tante parti, perché una volta qui era la vita. E mi capita qua, siccome chi veniva a mangiare beveva il bicchiere di vino una volta, io bevevo il mio mio, sa, che botteggio dritto. E mi siccome che sapeva una volta mi era boccia, avevo 10 anni neanche, e sto qua veniva qua sempre e mi ciappava, e intanto che lui la gira l'occhio mi messa dentro la sera, sto qua bluff, l'ho buttato giù tutto intero. Dritto. Che agido questo lì? Sì, si vede che non andava male. E se dai naseo. Ha fatto il geo anche qui, sì. Ieri infatti, no, perché mi viene un solo nome, mi c'è Cita, sai perché? Perché ieri Cita. piccola, Cita. Ah. Anche tuttora in paese. Ancora adesso? E pensa che mi incassavo tantissimo però quando ero piccola, che lui lo chiamava Cita. Sì, ma era un modo di fare perché ieri i primi filmetti di Tarzan, no, che ok. che si chiamava Cita, no? Simieta. Siccome che non stai mai fermo, e diceva la signora qua davanti che aveva il negozio di, che mi vista cresta di abbigliamento, e mi dice come Cita, dice perché non è mai fermo, te vede come che va avanti, no? E così il soprannome le resta perché no, diceva tutti in paese, tutti i soprannomi una volta, no? Sì, ma era roba normale, era sì, il barbiere che c'aveva il Garro, che altro che c'aveva gli Hobby, che altro che c'aveva Satana, perché era poco bello. Conosco il levuto del Satana. Sì, no, ma l'idea così no, vuoi dire, ieri i soprannomi. E lì il Satana, mi tuttora, quando mi chiama, mi gira, senza dire che... Allora la roba più bella sta che a volte che viene qua la gente che si cita, mio papà, qua sì mi non è porco così, Dio. Perché io pensavo che fosse un soprannome anche simpatico, ma dopo... ma mi si mi chiama che mi chiama così, mi gira, non è che sì, pensare guarda, che di parlare, no. Torni in giro. No, per me è come che mi si è messo Claudio. Ok. Perché anche il mio primo nome che ti ho detto ancora, no? E sarebbe Corrado perché mio papà, se chiama Corrado, le solite storie, no? Sempre il nome del papà, e dopo il nipote ci manda con il nome del tuo papà, perché sennò fa confusione. Sì. Se capisce chi chiama. A 10 anni mi via a farmacista che mi diceva sempre Corrado, venne a casa una volta che diceva mia mamma, mi chiama Corrado, lei il tuo nome mi ha detto bambino. No, a 10 anni Ha scoperto a 10 Corrado. anni. Aspetta, mia mamma che ha scoperto questa roba che ha fatto gli annunci di matrimonio. Pensa. Perché io Neanche che lo aveva detto. no, Sente perché Claudio, ha fatto scrivere Claudio verso l'alto e lui che ha detto, ma mi chiamo Corrado, ma dove? Ma quando? Quelli si iscritti, questi restano la vita. Sì, non li da cambiare. Quei Laise. Sì, così la mia moglie, io maniera forte mia moglie. Tutti quanti comunque una volta che avevano un soprannome. Tutti quanti. A parte il nome distinguerli. anche il nome di famiglia, del Sì, solito, sì, sì, i sì. che dice te. Del coso il gusto, da parte dei miei soci di spaccaporte. A caorle di più però sta roba qua. Di più. Perché quei pescatori e col fatto che gli era tanti cognomi uguali, come a Ciosa, no? Come cosa, sì. Boh. Detto Detto. Esatto, magari detto Botter. Siamo un amico che si chiama Martinazzi, detto Botter. Però, per esempio, mio nonno, che era pescatore, e allora non mi ricordo bene se il fradeo, ma lui che aveva il soprannome Spaccaporte. Allora, e che dopo ti avevi magari scritto sulla barca, no? Sì. E allora là che c'era tutto il discorso differente. Ma insomma, penso che fa soffia parte appunto di tutti i paesi. Sta insomma, roba, la cultura era qui, adesso le robe cambiano. A parte che adesso la gente non si sa da fare fatica. E il dispetto più grande che può fare una persona a culo, lei cosa passa, ti dice buongiorno. Cadro è obbligato che ti risponde. E mi vedi che resta male. Ma mica dice lo stesso. Buongiorno, e ti conosco tante volte a qualcuno che magari ti sa in tempo te smentica anche. Ciao, come stai? Tu Claudio? E mi viene sempre davanti che parla, poi mi fa, Claudio, chi è che gli era? Non so. Vabbè, però insomma. No, ma voglio dire. Ma perché anche col discorso della carrozzeria che ha conosciuto un sacco di gente Ma negli anni. figuriamoci. E dopo si ritrova su posti impensabili con gente che lo saluta e lui dice
vabbè, no? Vabbè. Ma chissà. Invece come ma per cazzo. cognome, no? Lo chiama Lori Magari si sì, Quindi sì, un lavori, buon rapporto sì. in qualche modo. Ciao. No? Sì, no, ma E vuol anche dire... positivo, perché sennò Certo. uno va finta da No, ma pugni, se no, che cazzo uno non ti sa aiutare se te che sta sui maroni. No. Vuol dire che non qualcosa dovrebbe, sa qualche dopo che segno, fa lo no? stesso. E quando vai via con i miei amici che si va a fare a paese in giro, fai parte del coro, e ti arrivi là, come che arrivi là, e la gente che mi dice ciao, e lui arriva là, ma ti conoscono, guarda chi è lui che mi saluta, vuol dire che è lui che mi conosce, sono sì. su. Abbiamo una piccola rubrica per spezzare questa conversazione, dopo la riprendiamo comunque. La rubrica si chiama Quante parole conosci tu? Perché conosciamo migliaia di parole, però ogni altro che parliamo dialetti veneti, diciamo così, di sta lingua che ne ha tante sfumature, abbiamo delle parole particolari per chiamare certe robe, che sono proprio nostre. Era mi vediamo le parole e cerchiamo di tradurle in italiano, vediamo se conosci. La prima parola è maiotto. Cosa sia un maiotto? Maiotto testa grossa, uno che ha la testa grossa, Seria maiotto. sta però di biglie, poi o più grosso. no? Ok. Sì, perché Biglie. c'è come i burei si chiamano Burei. una volta i bigli. In Ok. dialetto c'è burè. Burè. Qua. I burei qua hanno avanti. E dopo diceva, sì, un peon, e dopo dicevano era il bureon grosso, perché era, quella serie sta il maiotto perché era più grosso di altre robe. E dopo magari si E riporta io, ma- uno che sia un fiato no? Che la non testa, capisco. che la Che sia testa... un piattissimo. Sì. Ok. Che maiotto, non capisce niente. Sbarossa. Cosa vuol dire sbarossa? Uno che poi ha avuto un infortunio che va Guarda. via ancheggiando, Tipo- piega in avanti. Ridotto mai. Sbarrossa. Aveva un infortunio pesante e allora va via tutto sbarrossato, no? Che sia macà, Ma malmesso. sì, poveretto, l'ha avuto un incidente, guarda che mi hanno ciapato lì. Ok. La parola goiosesso. Cosa vuol dire? Una roba buona. Goiosesso vuol dire una cosa buona, no? In italiano. Un goiosesso, te dai il goiosesso, basta che se stai buono. Vuol dire te dai il bonbon, dicono altri, una caramella, una roba. Ma ditevo la traduzione in italiano. Sì, ma va bene anche spiegazione perché comunque goiosesso sia ghiottoneria, la leccornia, le cornia, no le cornia. Sì, ma danno altri proprio così. Il goios- Che vuole il goiosesso? C'è quello qua, il bonbon. Che te vuole La carametta. Sì, qualcosa è dolce, no? Dolce. Per Sì. indolcire. Deve essere dolce comunque. Se senti acido, ti Beh, metti una caramella. chissà che dipende, perché per esempio mica so più per il salato. Per me il Sono goiosesso, goiosesso. se ti me dà una fetta di salame, No, per ma me che ti sì, piace? comunque è un goiosesso. Una roba che Ecco. ti piace, non sapendo sì. che ti è una roba che ti piace, che ti preferisci, questo è il modo di terminare. Qua cerchiamo di trovare la traduzione invece di questa parola qua. Desmontare. Desmontare vuol dire vieni giù da Cascaini, Scendere. scendere, caia. Ario qua, dismonta da È il gatto che si è montato sorato. Ecco qua. Zerma o Zerman? Cugino. Non è una parola nostra, è una parola Carlotta. Esatto. Zerma vuol dire Perché gli altri parente. sì, sotto il comune, No, ma è beh, No, esempio- è una parola che non si adopera. Non si No, adopera. sì, Aspetta. o cugino, come parente. quelle parole si può usare tantissimo sui significati, con l'uso che te puoi fargliene e con chi che te a parlare anche. Certo. E qua parliamo della tua di attività, Sara. Fiora del carrossiere, però ti carrossiere non te lo che hai fatto. Cosa che ti ho fatto di così artistico come il carrossiere? Beh, intanto che impara a aggiustare le biciclette. Che quello non sei mai. Che non si mal, che Mai. anche quando che viene, che lui adesso si è rotto tre cose, chi veniva, che già ero me, mi faceva, ma te fatti? Vabbè, insomma. Per me c'è anche roba abbastanza basic, ne si cambiare una camera d'aria, i freni, che roba Si così. fa. Insomma, lo so. Però sì. dopo un certo punto è successo che ho scoperto la musica. Quanti anni che avevi tu che te hai scoperto la musica? Ieri altro praticamente. Sì. No, Giovanissima. allora, diciamo che ho scoperto che si poteva fare, no? Che si poteva... Giusto. Che si poteva... No, da ascoltare sempre, no? Cominciando dalla musica pessima, perché ognuno comincia da qualche parte, mi ascoltavo robe che adesso dico, ma perché avevo il CD del NEC, no? Tipo, bella domanda, non so, forse perché piaceva a me nonna. Però vabbè, e alla fine a un certo punto ho cominciato a pensare all'ITIS con il mio compagno di classe, che ieri in un rappresentante d'istituto. Abbiamo fatto fare un corso di percussioni pomeridiano che veniva un tipo da Musil all'ITIS. E che abbiamo detto, guarda, femo sta roba extrascolastica, comprate un po' di materiale che aveva comprato, conga, sonfiate, sonaglietti, maracas, menae, chi aveva il sottamburo, veniva con il sottamburo, e là è stato il primo
piede nella musica d'insieme, no? Io ho cominciato con percussione, in realtà io comincio come percussionista. Poi a Venezia quando sono arrivata là con l'università, là si è aperto un mondo durante il carnevale, prima con la banda da Rio, che c'è tuttora, che succede? Una banda dei matti, orchestra, diciamo dei fiati, orchestra molto virgolettata e percussioni. Ed era una roba così estemporanea, pensata per il carnevale. E dopo ho conosciuto un botto di gente, sono sempre andata avanti questa roba. È arrivata musica africana fatta da gente che sapeva cosa io fare. Africani? No, No. però molto bravi. Però Devo bravi. dire, tutti da qua, tutti delle zone più o meno, ma molto bravi, gente che studiava fondamentalmente. Quanto E sta a Venezia? Quanti anni sta? allora 15. 15. anni. Sì, dal 2003 no, l'anno passato non posso più dirlo, però 2018 sono venuta via. Ok. Quindi sì, e per quello magari anche cosa cocciapavene l'accento sicuramente, perché io non parlavo così. Che dopo se mi Te resta l'accento. mi è restato l'accento, sì, mi è rimasto assolutamente. E anche se si deve imbastardarsi da nuovo, per fortuna, perché sai che è come se ti mancasse anche un pezzo di identità, perché comunque mi sono caulotta. Metti gatti, sì, vabbè, ma mi dico gasto gusto, no? Cioè, Che sia una bella differenza. sì, ma anche nella tonalità. Perché poi La c'è questa cadenza, roba, la cantilena diversa. cambia tutto, il cantato, no? Ok. E che ha influito nel tuo modo di Sì, cantare? assolutamente, anche perché dopo, oltre a quello, io a Venezia come ci arrivo? Ci arrivo perché mi sono iscritta dopo l'ITIS, ho detto, fa lingue. Ho cominciato a studiare spagnolo, portoghese, l'inglese che già era già, e mi sono proprio resa conto del cambio che faccio sia a livello vocale che mentale nel momento in cui cambio lingua, e del fatto che c'ho comunque radice mia, resta il dialetto. La mia lingua nel mio cervello, per quanto possa cambiare, mutare in base, no, all'esigenza, all'accento, quello che sia, però a me lingua madre, materna, è il dialetto. Perché mia madre mi parlava in dialetto. Esatto. Fondamentalmente Casa si è sempre parlato. Sì, e nonostante lui parlasse un dialetto differente, e mi non parlo, non mi viene il dialetto suo, mi veniva forse ogni tanto con Iaro Sandonà perché era simile ai miei compagni di classe, parlavano più o meno, diciamo che l'iventino, che poi ha varie varietà, perché è una roba che se lungo l'Ivenza mi arriva fin su, no? Sì. No, l'Ivenza è una roba, il Piave è un'altra. Sandonà non parla come te. E questa roba qua ci ha influenzato, sì, tanto che appunto io ho iniziato a scrivere certe robe, che è sempre stata una mia prerogativa, anche quella più quando ero proprio piccola. So che robe che te rendi conto dopo che te ha sempre fatte. Quando sì che te che hai fatto l'incontro con musica brasiliana, che adesso te caratterizza un po'. Sì, un po' tanto. Un po' tanto. Tanto. Tantissimo. Anche su sta N un fianco così nasale. Ciao, è stata a Venezia prima con la banda da Rio, che era proprio musica brasiliana, tendeva a quella roba lì, Sì. no? E poi ho conosciuto i Frevi da Samba, che là c'è sta un flash. Tra l'altro, la prima volta che ho visti c'è sta al Palazzo Boldù, che è un ex manicomio, no, manicomio è brutto da dire, come si dice? Centro di salute mentale. Esatto. Che però non c'era più, cioè non so chi c'era dentro, per chi c'era No. dentro, no. Era chiuso ormai, dismesso, e Next. si facevano delle attività. E la prima volta che ho visto, e loro fanno samba in veneziano principalmente, no? Però adesso non che sei più a samba, adesso che sei il forró. Adesso siamo forroseirish, come si dice per Pardea. Sì, siamo andati su sta roba su sto lato del nord-est del Brasile, che ha della musica che noi europei conosciamo poco. Sta arrivando, perché è molto legata al ballo, e stanno già anche a Padova, che sia danza forró de Padova. Ma in scese bravi fioi. E quindi, essendo legata alla danza, forse arriverà. Ma la liaison, diciamo, no? Quello che ha un io e do, è la fisarmonica, che è uno strumento che avevamo portato altri europei in Brasile, Sì. che poi si è fusionare in spagnolo, si è fuso con tutto il resto di culture, da quella indigena, perché nella musica nordestina che è il pifanetto, cioè che sarebbe il piffero, del legno, del bambù, no? Che E il flauto. sì, però E il piffero se bello però. perché là si chiama piffero, no? Sì. Il nome è suo. E niente, dopo in tutto ciò beo, però ne serviva il fisarmonicista E chi sei il fisarmonicista? Paolo Matterazzo, Che saudemo. che saudemo, che Perché, è il lo nostro conosco anche. amico del cuore ormai. Manco mal che si arriva a Paolo, e quindi siamo riusciti a mettere in piedi un bel progetto
che non fa esattamente il copia e incolla della musica brasiliana comunque, no? Daniele Ha Galletta. del suo comunque. Daniele Galletta quando fa gli arrangiamenti, il progetto funziona così, che io scrivo i testi e Daniele Galletta fa gli arrangiamenti. E là sì, richiama quella roba lì, però facciamo anche un cioè lo caratterizziamo, ci mettiamo del nostro, perché sennò è inutile e allora facevo cover. Se no. Cioè, invece se volevo fare musica mia, nostra, anzi in questo caso facciamo E il progetto si chiama Freve che brusa. Freve che brusa. Sì, che appunto c'è la fusione dei Freve da Samba. Brusa è scritto con la X però, Bruxa si scrive. Sì. Brusa. Perché sarebbe la fusione dei Freve da Samba con la Sara Brusada, che sono me medesima, che si scrive con la X perché? Perché in portoghese bruscia se strega. Buon. Quindi è da là anche il nome del primo disco mio che è Brusaria, che però se te lo leggi in portoghese è Bruciaria e quindi se Maresso se vogliamo metterla, no? Sì, che è doppia lettura. Mhm. E la stessa roba c'è qua, no? Abbiamo mantenuto la X anche se nel veneziano si scriverebbe con la Z. Sì, Boh. Brusa si Mhm. scrive. Si scrive con la Z. Però la parola se, per esempio, si scrive con la X. Esatto. Voi Sì. in Veneto. Sì. No, ma quasi sta proprio una scelta a livello per- semantico. Semantico. Mhm. E quindi si vengono fuori i Freve che brusa, che tra l'altro vabbè, è nati anche sul periodo del Covid. Però è nato tutto perché era venuto a mancare un mio amico carissimo che era Mauro Baratto, che aveva sta bottega a Marghera che si chiama M-Town, che i due figli stanno portando ancora avanti. Per carità, nella vita non è stato il primo incontro, diciamo, con trasformazione a livello energetico, no? Però Mauro insomma, era un personaggio che riuniva tutti, tanta gente differente che dici ma ti conoscevi, cioè, boh. E sono nate anche da lì, oltre al gruppo, è nato un evento che è andato avanti qualche anno, quest'anno abbiamo saltato per motivi tecnici, però è nato Respira Day. Di a tua discografia, cos'è che te puoi contarmi come, diciamo, produzione? Allora, il primo disco intero mio solo, e anche l'unico per il momento, è il 2019, è uscito Brusaria, che tra l'altro è stato registrato in home recording per il 99,9% con Emiliano Alberti e un'etichetta nostrana, piccolina, che si chiama Red Fish Blues, indipendente assolutamente, e poi però quello che è stato tutto, diciamo, non l'editing ma tutto il resto del parte fino alla masterizzazione è stata fatta in Francia da un brasiliano fisso che è lo stesso che si è preso cura adesso dell'ultimo lavoro fatto con il Freve che brusa, che è di nord-est a nord-est, e anche quello si è preso cura tutto del sound poi che ha fatto, diciamo, il lifting Natalino Netto, che è un fississimo tra l'altro, è uno che ho avuto la fortuna, insomma, di conoscere lungo e a strada, conoscendo tutti questi artisti brasiliani che bava per Venezia, che c'è gente veramente fissa. Oh, se prende brasiliani a Venezia pare, come che da conti? Pare no, in realtà no, però voglio dire, a livello che c'è varie espressioni, adesso che manca scuola capoeira a Venezia. Quindi, Cioè, non manca niente, che è il figlio di Claudio Bucchierato, che è il pezzoppo dei Freve da Samba, no? Di Daniele Galletta e Claudio Bucchierato, e Sofia, che è italo-brasiliano, come si può dire? Veneto brasiliano mi piace perché lui è veneziano, si incassa se non dico che sei veneziano. Venezio brasiliano. Venezio baiano. Siete Bahia. Siete Bahia. Ok. E Dopo... dopo che c'è vari, cioè che c'è l'EP, che c'è Raise, che ho fatto con Berto, Smiling Roots, conosciuto sempre tramite l'energia di Mauretto, che ha messo in moto tante robe. E un altro singoletto che è venuto fuori l'estate scorsa con Snock Brown, Ale Numa e Flexional, che è Smart Control Room, una robetta così, estemporanea ed brusata su Venezia e situazioni varie. E il disco insieme con canzoni insieme con Magoga, Beats? Quello è un bel dischetto, rap, cioè roba... Che sei rap dentro, ma che sei anche il tocco tuo, che non sei propriamente rap. No, perché mi affine quello che ti faccio mi faccio che a caso che voglio, nel senso, il rap... Dito proprio alla francese. Sì, ma perché il rap l'avevo sempre ascoltato tanto, però faccio rap, no? Questa roba di... che sia una mania, una fissa mia, anche quella di scrivere in rima, spesso e volentieri. Ed è un mezzo comunque, no? Per me, sì. a volte, no? Però non faccio rap, non me ne metto minimamente, mancaria a casa. Fammi un yo. Yo. Ciao. Che mi veniva più ciò, mi vedevo, perché comunque no, questa roba del dialetto si è sempre per me.
E niente, quindi insomma che ne sei, poi roba da fare ancora, io ne cavaria. Vabbè, fra robe che te da Mamma fare mia. e da raccontarmi che seria Brusada Land, però. Sì, c'è Brusada Land che è il blog dove io ho cominciato a un certo punto a mettere giù un po' di scritti principalmente, no? E poesie, composizione, poi solo, anche se devo raccontare un attimo di cosa parla il disco nuovo, eccetera, eccetera. E c'è un po' tutto là. E adesso da tante robe che c'è dentro il blog, alcune erano già lì, alcune poesie, altre invece no, sono robe che sono ancora dell'inedite. Però è cominciato il progetto P, che è una roba digitale, di poesia in questo caso, P per parola principalmente, è cominciato la settimana scorsa tra l'altro, e là si è proprio, lascio lo spazio proprio alla composizione scritta e recitata. In questo caso, no? Ho dato spazio a questa roba che del web, che dei social, eccetera. Ho visto sui eccetera. social qualche reel di Esatto. quello che hai fatto, interessante. E adesso parte Bello. con questa roba dei reel, cioè di mettersi, cioè i tempi sono un po' questi, viverci sempre fuori. Non mi piace vivere massa dentro la contemporaneità perché mi stressa. Però è anche giusto prendere, cioè usare i mezzi che ci sono, per me i mezzi fondamentalmente, Certo. no? E per veicolare robe che ti vado a dire. E quindi, insomma, comunque avevo fatto lì, se qualcosa mi è stato di questa roba, no? Dei computers che si adopera. E quindi è anche un po' lasciare il braccio a questa roba che ha fatto comunque parte della mia vita a un certo punto, per quando poi non l'abbia abbracciata perché computers no, cioè, non so fare robette, dicevo, però dopo fiate funzione per macchina. Non siamo macchine, siamo umani, quindi no, sì. e usiamo le macchine, però Esatto. non abbiamo da farsi usare dalle Esatto, macchine. esatto. No, a me mi piace tantissimo, mi ha sempre imbragato il discorso della tecnologia. E devo stare molto attenta perché comunque tende a dipendenze, quindi... Crea dipendenza. Sì, e quello sì. È un attimo cascare e non viene più fuori. Mamma mia, Altrimenti è stare schiavetto dei telefonini, del computer, della televisione, dei videogiochi, esatto. E c'è schermo che c'ava, Sì. Questa è la storia di Sara. Manca suo papà Claudio canta, da quello che so. Canta, suona o canta solo? No, c'è lei di caffettina a chitarra, roba. Una volta, ma ancora. Ancora adesso, come sveglia di notte, ciappi in mano e sono. Ah, però. Non lo sapevo sta roba. Sì, che collegava prima di andare in Spagna. La vesa? Sì, una l'aveva, però dopo l'anno che mi sono andato in Erasmus, a un certo punto, prima che avevo tolto, l'avevo trovata lì, in offerta, 50 euro, ho detto, ascolta, quando via non so che posso andare in cerca tanto, questa cosa qua. E dopo quando sono tornata, invece dopo che guardavo per Natale un'Alhambra, un artigianale che vendeva una chitarra classica da studio, fatta a mano, come diceva. E suona? Ma e si allena a cantare con la chitarra oppure... No, quando che vai in cosa mi c'è male così. Perché Una il maestro, volta il maestro mi ha detto, Claudio, perché se vai sempre una tastiera che mi ha un motivo in Grecia, mi trova la prima nota, poi vai avanti. Ok, sta sulla nota. Sì, lui dice che hai molto orecchio, poi sei molto gentile nell'appoggiare le dita nella tastiera. è sensibile. Ma Sara mi diceva che che canta col coro? Sì, Che c'è un coro qua in paese? Sì, coro parrocchiale, neanche prima il prete a volte ci fa il parrocchiale, dopo ne accava via, e dopo e si torna in coro normale, che una volta era 35 elementi più, adesso siamo restati in 14, comunque... Beh, come a 14 non sei Sì, comunque sono ben divise le voci perché dei tenori, passi, contralti e soprani. Avevo la fortuna di avere un maestro che sente molto Bravo. formose, Bravissimo. Come si chiama? Fabrizio Della Bianca. Ok, e che repertorio sei che capi? Tutto facciamo, Tutto. in testi in varie lingue, vuole essere in inglese, tedesco, spagnolo, Canta in tedesco? brasiliano, Anche portoghese, perché portoghese, sì. Ma l'Ave Maria del E dopo tanti in dialettali perché fanno anche le vecchie Canti popolari della sì, zona qua. mamma dammi 100 lire, vuole dire bandiera Ok. cosa di... Bandiera rossa no. No, bandiera rossa no, non credo. però- In Cesa credo bandiera rossa non ne Comunque, sia. diciamo dei testi sacri molto vecchi, a quattro voci sempre così, e se no anche che può essere, non so, per dire che facciamo Cantichi di Noè. il cantico di Noè, che parte che è stupenda. Dopo di solito i cori viene, diciamo, mai Sì. in occasioni di qualche Noi festa. facciamo due all'anno, due concerti, quello di primavera e quello Natale. di Natale, Ok. in cui che viene diversi 4-5 gruppi che adesso di fatti dovremmo andare su a
come si chiama, sono in Friuli, che si sono loro dopo sei mummia, non si chiama il nome. Avezzone, Penso, mummia, non si e là, e lo rifà. ho idea. Sì, sì. Sapevi che sei mummia? No. No, è vero. Dato... E là, che dopo il terremoto che eri Pestinasi, è un paese meraviglioso, tutto il ciottolato, roba, tutto. Voilà. E lo rifà canti vecchi, antichi. In Furlan? Ma gregoriano? Sì, sì, fa. Ah, ok, no. Anche così, noi altri non fanno capivo quello. da quelli sacri, tutti i testi, perché fanno anche quelli nomadi, come si chiama? Si fa misto, un repertorio un po' più pop, diciamo, no? Per A seconda delle occasioni. esatto. Sì, sì. E dopo che tutto il repertorio ecclesiastico, diciamo, so che anche al maestro suo tira fuori delle robe... Complicate? Mi vado balba, cioè dico, ma questo... Cioè, vabbè, non faccio il rap, non sono neanche cantante del mio, quindi quando vi sento fare robe a quattro voci e ho presente la difficoltà che siete fanno, minchia. Coordinarli? Ma questa sei gente che non sia professionisti, no? Cosa vuol dire? Sì, E riescono a fare musica non sa robe. nessuno sa musica. Appassionati quindi? Sempre. Ma avevo Puramente. C'è 30 anni che li segue, robe che mi commuove veramente. Da quanto esiste il coro? Qua è sempre esistito quando in parrocchia, soltanto che quando che entrato lui, 30 anni fa, mi sono da poco andato dentro, sono andato dopo il 2011, che sono stato, ritorno a casa mia qua a San Giorgio, e ma là c'era già un gruppo, ma lui ha cominciato allora perché ha fatto l'insegnante alle elementari come lui ha fatto il conservatorio. E tramite il parroco che si aveva prima, e sapeva che si aveva bisogno di un direttore d'orchestra, del coro, e allora e lui si era fatto con un altro, ma dopo io ci chiamava dappertutto, a suonare, no, che va via con tante volte va a parte i funerali, che va a cantare qui adesso. A matrimonio. Sì, ma sta quasi un soprano che è da Sastino, guarda, ha il piccoletto magana vose e un carattere proprio. Cioè le solite I piccoli era Lei bello. è una roba eccezionale, veramente Ma brava. e attività di cori di solito, se dopo diventi amico, siete Sì. frequenti anche fuori, Sì. eccetera, oppure siete gente dello stesso paese, della stessa zona, perlomeno. Sì. E se l'occasione per dopo andare a mangiare insieme, No, beversi una ora noi insieme. femo il pranzo del coro, ma se troviamo, femo sempre gli rinfreschi che bisogna ringraziare che abbiamo delle donne meravigliose, perché quando chi prepara, passando 50-200 persone, qui va via da qua, da San Giorgio, qui va via da San Giorgio, finito il coro, e dice ma come davanti non si mangia in nessuna parte, perché non avete sentito noi brava gente che sì. Beh, cose ore da mangiare bisogna trattarsi bene comunque. No, ma non anzi proprio perché Bene, andiamo in bene, giro bene. e fai il fresco magari sotto Natale, ti taglio fette di fogassa o di panettone e ti avevi quel fiale d'acqua, una cioccolata calda, ma non Quindi anzi... acqua chi? È il brulè. Qualche volta può essere il problema, ma se no si fa poi tasame, sì, Sì. in piazza, E se beve no, poi si verità. fagioli, se non una portazione, una matriciana, e dopo non parli di piatti freddi che vai... E dopo l'acqua non manca mai, rossa o bianca che sia. Ah, sì, acqua Sì, rossa e quella bianca. là. A proposito di acqua bianca, però, sto caso qua, ma prima all'inizio, no, dicevamo, è il famoso prosecco di fossa. Cosa Sì. sia il prosecco di fossa? Perché tutti quanti che il formaggio alle fossa e l'ardo di colonnata e tutti e vedo voi all'officina che aveva una volta si riesce a mia E abusa. di noi che ti davi quelle macchine a controllare, Sì. adesso che tirai i ponti che solleva, allora i busi delle stai, ma in italiano si chiama fossa. Sì. E allora per essere fettini lì, anche me, noi che abbiamo il vino di fossa. E mi lo problema non anche il ricordo mi dice il vino nostro. Perché quando che mi va là, Claudio com'è? Il vino nostro sei a posto. Quindi alla destra so abusa So a Busa, dell'officina. dell'officina dove si andavi a cosa? Che si Non è un segreto, lo sa tutti che se l'ha. No, quando chi arriva dove vai tu Claudio? Vai in cantina? Vai a togliere lì? in cantina. Vado- Beh, sta fresco sottoterra. sì, sotto le 2 metri di profondità. Perfetto. Una volta imbottigliamo, lo imbottigliamo noi. Perché dopo qualcuno lo beve e pensa che sia il vino superiore. Invece dopo, perché noi altri lo paghiamo poco. Qui io paga tanto, il suo è meglio. Però qualche volta, dato che beve il suo, che venga il nostro, gli è convinto di aver bevuto il suo. Ma invece abbiamo un vino da manco schei che le buono come il suo che gli spesa di scheia. Sì. E noi altri la ridemo solo, che diciamo dopo tanto tempo. Sì, non subito, No, perché sennò sennò può poi essere dopo ti offensivo. offendi, Si offende. Ragazzi, è stato un piacere conoscervi e frequentare sta casa
Grazie a Sara e a Claudio. Qua siamo, in che paese siamo? Ripetiamo perché San così- Giorgio di Livenza, San Giorgio di comune di Livenza. Caore, siamo a 10 km dal mare. Poi viene già a casa, vicino al mare. Eh. 10 minuti a piedi. Sembra un tiro di schioppo il mare, però Sì, insomma. no, certo, però... Però per bisogna vai in dirle- macchina? Per Ah, dirle sì. come che se già Dio cambiare la morfologia anche della zona, no? Eh sì. Tutta la volta. Grazie ancora e che abbiamo parlato con Claudio che è un ex carrossiere ma non si smette mai, vero? di fare Oggi carrossiere. una mi chiede Claudio un problema solo, no, momento, che sul forno dove si mette a verificare le macchine, io là me ne vado, cosa aveva fatto? Si era fatto il laboratorio per smielare Ecco, il miele. non si E butta allora mai se via altri sa, basta, che la abbiamo mandato oggi a Federica, mi dispiace, questa mi tieni troppo, te ne da me. E se ti fa riparare, quante volte 500 euro, ma io te tengo così, che te spendi manco. E grazie anche a Sara che con la sua attività musicale ne ha contato un fiade Italo, anzi di Venezia, Brasile connection praticamente. Misciotti. I missiotti, Esarobi, bei missiotti. Grazie ancora. Grazie a voi, grazie a te. Ciao, belli. Ciao.